I love this sound. Amo questa musica. Chi è? Amalia Rodriguez, la regina del magico fado portoghese. Wow, c'è tutto dentro. C'è la malinconia, la tenerezza e la forza. Il mio cuore non è abbastanza, ora lo so. Non credo di avere tutto quello che Joanna Vasconcelos ha messo dentro il cuore della sua opera. Ed eccolo qua, un cuore enorme, simbolo di bellezza ma anche di inganno. Inganno che con amore procede di pari passo. Un grande cuore che riassume tutti gli aspetti dell'amore stesso.